Siamo aspettando il cambio della plastica prima E con l'enduro portovalo che carica le moto Già abbiamo caricato la moto del campione Scala del team Landeri Con il preparatore Messina da aggiungere Manca degli angeli che è inarrestabile E manca No, no, non l'avevo mai No, no, non l'avevo mai Non l'avevo mai Alligianare a tutti Il prossimo giro è da parte, ok? No, no, non l'avevo mai No, no, non l'avevo mai E poi farci un ripreso Vai, all'impiente, vai, vai, vai Olimpiadi Vai, all'impiente Vai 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 Siamo arrivati con le piccole cani e le coniglie Stanno a allontanare, ci sono ancora Ho fettucciato nella pattisura, tutto prima All'enduro mi ha fatto segura a livello siciliano All'enduro mi ha fatto segura a livello siciliano Siamo arrivati a nuovere Cappuccino All'impiede, vai! Non è pericoloso, uno basta andare all'impiede E' il cammino Ho tommato qualcuno perchè si fece un vuoto Non le vede, c'è il gioco Non ne vede, köpe! Non è pericoloso! Ma è pericoloso con l'asciotto Non ne vede, giochi, vai! Non so caso, chi lo stia è? Giro, ma che bravo, arrivano qui sotto, fanno il sabato. Giro, ci andiamo a mangiare sopra. Vai, ora è sopra, vai, vai. Piano. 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 Piano.